Grandi avventure insieme! Coraggio, Thomas! Queste mucche non si porteranno da sole alla fattoria di McCall. Andiamo! Aspetta! Che succede? Non riesco a sbuffare né a fischiare perché ho finito l'acqua. Io sono un diesel, a me non serve l'acqua. Vediamo se mi prendi. Ecco fatto! Scusate, mucche, ma dovevo sbrigarmi. Per le rotaie arrugginite ho il sin... Ghiotso! Ciao, Thomas! Per caso c'è un'enorme gallina qui da queste parti? No, sono... Io ho caricato l'acqua troppo in fretta e mi è venuto il sin... Ghiotso! Caspiterina, così non posso fare la conse... Oh, so che gli sbuffi di vapore aiutano. Fai così! Forse ha funzionato! Ora le mucche hanno il singhiozzo! Oh, è un vero spav... Un bello spavento fa sparire il singhiozzo! Ha funzionato! Per fortuna noi locomotive diesel non abbiamo mai... Ghiotso! O forse viene anche a noi!